Pace, shalom, buongiorno, buongiorno, buonasera, buonasera, buonanotte. L'ora che tu guardi questo video è con la gloria di Dio. Oggi andiamo a leggere Marco, Vangelo Marco, capitolo 6, la prima parte, e che Dio ti aiuta a capire, nel nome di Gesù. Senza lo Spirito Santo noi non capiamo bene la parola di Dio. Leggiamo qui si dice che Gesù visita Nazareth. Gesù è ritornato lì, in quel paese che lui è cresciuto. E lì in Nazareth c'erano molte persone incredule che noi possiamo credere. La incredulità è terribile. Può essere un cristiano, un ebreo, ma se non crede, niente succederà. Quello che Dio vuole per noi, penso che siamo credenti tra virgolette, né? Perché il credente non crede, è come aquele popolo lì, gli ebrei non credevano in Gesù. Anche oggi ci sono dei crenti protestanti, cristiani, non importa se cattolico o evangelico, ci sono che non credono. Andiamo a leggere lì, che sta scritto così: partito quindi di là, andò nella sua patria e i discepoli lo seguirono. Venuto il sabato, sempre sabato, ci sono varie cose che succedevano in sabato. Venuto il sabato, incominciò a insegnare nella sinagoga e molti ascoltandolo rimanevano stupiti e dicevano: donde lhe vengono queste cose? Dove è anche una parola portoghese. De onde vem? Português, de onde vem? Aqui e dicevano: donde lhe vengono queste cose? E che sapienza è mai questa, che gli è stata data? Gesù riceveva del Padre. Quello che Gesù insegnava riceveva del Padre Celeste, dall'alto, dal trono di Dio. Alleluia. E le persone dicevano:
è che sapienza è mai questa che gli è stata data quando Gesù predicava. E questi prodigi compiuti dalle sue mani, e loro domandavano cos'era la sapienza di Gesù, cos'era i prodigi che lui faceva con le sue mani, perché mai avevo visto una cosa simile. Mai. Non c'era dei miracoli in quell'epoca. Quando Gesù è venuto su Israele. Ok? Non è costui il carpentiere, il figlio di Maria, il fratello di Giacomo, di Loses, di Giuda e di Simone? È come sta scritto, qui sta scritto così. Non è costui il carpentiere, il figlio di Maria, il fratello di Giacomo, di Loses, di Giuda e di Simone? E le sue sorelle non stanno qui da noi? Questo versetto, c'è una discussione molto grande su questo versetto, c'è un argomento, c'è un discorso, argomento su questo versetto, perché qui si dice, quando Gesù arriva da Nazareth, ricorda che era a Nazareth, tutti lì conoscevano lui, tutte le persone lì conoscevano lui. Loro erano stupiti di tutto quello che guardava, che Gesù faceva. E hanno fatto questa domanda, ma questo non è i figli di Maria, che c'è il fratello Giacomo, Loses, non lo so cosa significa questo Loses, di Loses, non so cosa significa, di Giuda e di Simone, e le sue sorelle non stanno qui da noi? E la maggior parte che legge la Bibbia dicono: questi sono i fratelli di sangue di Gesù, i fratelli, sorelle, la maggior parte che leggono oggi, in quest'epoca che la Bibbia, molte persone leggono la Bibbia e qui dice che Gesù c'è fratello e sorelle, ma noi sappiamo che la Chiesa Cattolica dice che Gesù non aveva fratello e neanche sorelle di sangue, e questo non sono venuta qui per discutere questo argomento, no. Già ci sono molti su internet che le piace discutere e mai arriva a un senso. Però c'è questa discussione. La maggior parte leggono la Bibbia e dice: Gesù aveva dei fratelli e sorelle.
de sangue. Di padre e mamma, voglio dire, di padre e mamma. O almeno di mamma. O di padre, non so. E ci sono, per i cattolici, qui non sto parlando male di cattolici, no, non sono venuta per parlare male di nessuno, non mi sento bene ascoltare questi predicatori che só parlano male, non mi sento bene. Ma per loro dicono che erano cugino di Gesù. Quando si dice fratelli, loro dicono che non era esattamente un fratello che è nato dalla mamma, del padre, che dicono che era cugino di Gesù, o forse figlio che Giuseppe aveva già perché era vedovo prima di sposare Maria. Ci sono vari argomenti e io non só sto dicendo che ci sono vari argomenti. Allora tu chiedi a Dio per capire perché questo non ci salva. Ok? Questo non ci salva. Chi ci salva è il sacrificio di Gesù che è morto nella croce per noi. Alleluia. Andiamo avanti. Dio sia benedetto. E disse così. Ma Gesù disse loro, un profeta non è disprezzato che nella sua patria, tra i suoi parenti e in casa sua. Ok? Impara qui. Non pensi che le persone della tua casa ti applaudono. Ah, che bello sei di Gesù. Che bello che tu fai il miracolo di Gesù. No, non aspettare questo della tua famiglia. Dobbiamo predicare. Se Dio ti usa per fare un miracolo, amen, glória a Dio. Ma non aspetta che tu sia, come posso dire, che tu sia una persona benedetta tra i tuoi. Non aspetta questo. Sia in pace. È meglio di non aspettare di nessuno. Ok? Per non deludere. E qui sta scritto così. Ma Gesù disse loro, un profeta non è disprezzato che nella sua patria, tra i suoi parenti e in sua casa. E non vi poté operare nessun prodigio, ma solo impose le mani a pochi ammalati e li guarì. E si meravigliava della loro incredulità. La incredulità umana è terribile, è una cosa terribile. Ci sono anche evangelici, persone che si dice evangelica, che si dicono protestanti, e anche cattolici, che sono increduli. Però la incredulità è una cosa brutta, perché la incredulità non ci lascia vivere il miracolo, ok?
Se tu há incredulità, chieda a Dio, dice Senhor, porta fora questa incredulità, porta fora da me, porta fora di lui, di lei, questa incredulità, perché la incredulità non ti lascia andare avanti, la incredulità ti ferma e non ti lascia vivere il miracolo di Dio. Andiamo avanti. Gesù andava attorno per i villaggi ensinando. Allora chiamò i 12 e incominciò a mandar-lhe a due e diede loro potere sugli spiriti imundi. Sempre c'era spirito imundi. Fino oggi ci sono molte persone che hanno spiriti imundi. Quando una persona está arrabbiata e comincia a parlare quelle parole brutte, a volte tu entra, a volte io, tu, qualcuno entra nell'autobus o un tram o nella metropolitana e ci sono quelle persone brutte che cominciano a parlare parole pesanti, parole orribili, e tu non hai fatto niente, appena tu guarda così, ma la persona entra nell'autobus e comincia a parlare molte parole orribili e parla male di tutto, parla male di tutto, parla male del governo, fala male della vita, parla male di Dio, parla male del tempo, sono quelle persone che só parlano male. Queste persone, loro stanno con spirito immondo e queste persone è pesante. Tu non riesci a stare bene con queste persone che só parla male di quello e di quello e parla male di tutto. Sono persone arrabbiate, brutte. C'è spirito imundo su quella persona. È un spirito imundo. Ci sono vari tipi di spiriti. Ci sono anche quegli spiriti falsi che sorridono, ma noi sappiamo che è falso. Ci sono anche questi. Ma ci sono questi spiriti immondo che le persone sta sempre arrabbiata, sempre cattiva, parla male di tutto, c'è tante parole cattiva, brutta. Sono persone che stanno con spiriti imundi, ok? In quell'epoca già aveva come oggi c'è. E andiamo. E così Gesù ha dato potere ai discepoli per predicare. Qui sta scritto così. Allora chiamò i 12 e incominciò a mandarli a due e diede loro potere sugli spiriti immondi. Ci sono molte persone con spiriti immondi. Dove tu vai, tu vedi. Andiamo. E ordinò loro che, oltre al bastone, non prendessero nulla per il viaggio. Né pane, né bisaccia, né denaro, nella borsa. Alleluia. Deve haver fede.
Ricorda che da Nazareth aveva molta incredulità. E Gesù ha fatto pochissimo miracolo. E poi Gesù è andato dall'altra parte con i discepoli. Ha inviato i discepoli per fare l'opera di Dio. Ha dato potere per scacciare demoni. Alleluia, glória a Dio. Sai che ci sono molte infermità che sono spiriti imundo? E quando quella persona è libera dello spirito imundo, ela è guarita? Andiamo. Ma calçati soli e sandali. Non indossarò, è molto difficile. Ma calçati solo e sandali, non indossassero due tuniche. Non indossassero due tuniche. Ha parlato ai discepoli. E diceva loro: entrate in una casa, rimanetevi fino a che ve ne andiate da quel luogo. Perché era difficile trovare una casa di persone amabili. E era difficile trovare un posto da riposare dove il dono di quella casa dasse un bicchiere d'acqua, un pezzo di pane. Ma Gesù ha detto: se entra in una casa, lì ci ha accettato, lì rimane, ok? Non ci ha accettato, tu è un servo di Dio, di Gesù Cristo. Tu vai a una casa pregare, parlare di Gesù. Ti hanno accettato? Amém, glória a Dio. Ma vediamo cosa tu devi fare se non ti accettare. Gesù non ti obbliga a stare da un posto che tu non sia benvenuto. Gesù non ti obbliga a questo. Vediamo qui. Dio sia lodato. Se in qualche luogo non vi riceveranno e non vi ascolteranno, andandovene, escutete, penso che è escutete, escutete la povera de sotto ai vostri piedi, a testemunhança. Gesù non ti obbliga a stare a una casa che loro non ti piace. Se tu parla di Gesù a una persona e lei accetta, amém, glória a Dio. Ma se quella persona non accetta, lascia. Vá da un'altra. Perché il Vangelo di Gesù è molto prezioso, è di molto valore. E tu non puoi prendere il Vangelo di Gesù e dare a una persona che
che non gli piace, che parla male da Dio, che está falando male da Dio, tu parla male de Jesus, tu insiste, a pessoa parla male de Jesus, parla male do Evangelho, mas Jesus não te ha parlato per stare lì. Gesù ha detto così: se in qualche luogo non vi riceveranno e non vi ascolteranno, andandovene, escutate la povera di sotto ai vostri piedi a testemunhança. Ok? Oggi ci sono un método, um modo estranho de protestante predicar o evangelho, de evangélico predicar o evangelho. É um modo estranho. Sabe que aquela pessoa não vuole o evangelho, rimane lì tutti i giorni a bater nella stessa porta. E a pessoa não vuole, fala mal delle cose di Dio, de Jesus. E a pessoa bisogna conoscere cosa Gesù ha detto. Se non le piace, ci sono altri che le piace. Ok? La mia gola. Forse deve prender l'acqua. Andiamo avanti. Se in qualche luogo non vi riceveranno, questo già ho letto, devo prendere l'acqua. Scusate il tempo freddo, andiamo. È così. Predica la parola di Dio, ma se qualcuno non accettare, va avanti, ci sono tanti altri per predicare. Andiamo. I partiti predicavano che la gente si convertisse. Scacciavano molti demoni. Ungevano di olio molti infermi. Ungevano di óleo, si usa óleo nella predicazione del Vangelo. Ci sono alcuni credenti che sono contro, ma forse non legge la Bibbia. Puoi usare l'olio, non c'è problema, è biblico. Cosa loro facevano? Scacciavano molti demoni, ungevano di olio molto infermi e li guarivano. Ci sono chiese che non ha bisogno d'olio, non ha bisogno ungire, ma è la Bibbia, non è quello che tu pensa che deve essere, non è quello che io penso che deve essere. No, è quello che la Bibbia dice. Se c'è malato, deve ungere con olio, un olio consacrato a Dio. Andiamo avanti. Il re Erode sentì
parlare di Gesù, poiché intanto il suo nome era diventato famoso. Sim, diceva Giovanni il Battista, è risuscitato dai morti. E per questo il potere dei miracoli opera in lui. Herodes, quel re di quell'epoca lì, della Galilea, di Israele, Gerusalemme, non conosceva Gesù. Questo era un altro Erode. Questo non era quell'Erode di quando Gesù è nato. Questo era un altro. Quell'epoca che hanno ucciso molti bambini, pensava che Gesù era morto lì insieme. Dopo 33 anni, Gesù stava predicando. Questo Erode nem sapeva que era Jesus. Dopo 30 anni, un altro Erode. E qui, versetto 14, disse così: il re Erode sentì parlare di Gesù, poiché intanto il suo nome era diventato famoso, il nome di Gesù, ok? Si diceva Giovanni, e poi Erode, il re Erode diceva Giovanni il Battista era risuscitato dai morti e per questo il potere del miracolo opera in lui. Vedi che credeva in risurrezione. C'era due gruppi religiosi nell'epoca di Gesù tra il popolo ebreo. C'era quelli dei farisei che credevano in risurrezione e c'era quelli di Sadducei che non credevano in risurrezione. Allora Erode era dei farisei, perché lui diceva che forse Gesù era Giovanni Battista che era risuscitato. Ok. E poi qui dice altri invece dicevano è Elia. Altri dicevano ancora è un profeta come uno dei profeti. Uno dei profeti è un profeta come uno dei profeti, come quelli profeti che abbiamo nella Bibbia, Isaia, Geremia, Ezechiele, Daniele e tanti altri, ok? Dice è un profeta come quelli che in quell'epoca più o meno 400 anni che non c'era profeta di Israele. Vedi che non c'è libro scritto, c'è un spazio di 400 anni tra l'ultimo profeta e Giovanni Battista, ok? Giovanni Battista insieme lì a Gesù. C'era un spazio di 400 anni che non c'era profeta. E poi quando guardava quello che Gesù faceva, diceva deve essere un profeta come quelli di prima, ok? Ma Erode al sentirne parlare diceva quel Giovanni che io ho fatto decapitare è risuscitato. Perché chi non conosce la storia di Giovanni Battista, allora comincia Erode a ricordare cosa aveva fatto con Giovanni Battista. Perché? Perché nella testa di lui sapeva che
aveva fatto un sbaglio molto molto grande, ok? E di solito le persone non dimenticano lo sbaglio che fanno. A volte si torna una persona cattiva, brutta, che parla da solo, che c'è spirito immondo. Perché? Perché ha fatto un sbaglio molto grande. E così Erodes guardava, quando ha saputo quello che Gesù faceva, diceva che era Giovanni Battista, perché lui aveva, per conta della sua moglie, da filha della sua moglie, aveva decapitato la testa di Giovanni Battista. Allora, quando vede Jesus, dice: forse Giovanni Battista era ressuscitato. Ok? E poi qui 17 dice: Erode infatti aveva fatto arrestare Giovanni e lo aveva messo in prigione a causa di Erodiade, moglie di suo fratello Filippo. Ma se era moglie di suo fratello Filipe, perché stava com Erode? Perché stava in adultério com esta moglie. Ok? Se Erodiade era moglie di Filipe, Herode não poteva esposá-la. Mas qui dice que ele aveva sposata. Ok? La legge di quell'epoca non era come oggi. Andiamo avanti. Giovanni diceva a Erode: non ti è lecito o lecito, non lo so, dipende da ti, lecito, tenere la moglie di tuo fratello. Giovanni diceva a Erode, perché il re, se tu conosci la storia del re di Israele, che il re poteva avere quante donne voleva. Ricorda di Salomone? Il re poteva avere, però doveva prendere una ragazza singola o una donna vedova, ok? Ma non poteva prendere una sposata. E c'è tutta quella storia di Davide che ha bisogno di uccidere quel marito di quella moglie, perché per forza lui doveva stare con quella moglie che adesso era incinta, e è inviato a uccidere il marito di lei, perché non poteva sposare una donna se quel marito era vivo, ok? Il re poteva, come ho detto, il re poteva avere quante donne volesse, quanti mogli, sposa, non so, ma doveva essere singola o vedova. Ma qui Erode stava con la moglie di un uomo che ancora era vivo, Filippo, e che era il suo fratello di Erode. E Giovanni predicava la verità, Giovanni predicava la parola di Dio. E Giovanni diceva a Erode: non ti è lecito
tenere la moglie di tuo fratello. Per questo Erodiade gli portava rancore. Erodiade era il nome che la moglie di Erode riceveva. Questo non era il nome di quella donna, ma era un nome che riceveva per stare insieme a Erode. E per questo Erodiade gli portava rancore e avrebbe voluto farlo uccidere, ma non poteva. Ok? E poi, ma poi nella prossima volta continuo la storia, legge a casa, Evangelho di Marco 6. Poi qui io fermo qui. Per questo Erodiade gli portava rancore e avrebbe voluto farlo uccidere. E per conta di quella donna, Herodes è noi che parliamo. Qui è Erode. È mandato a uccidere Giovanni per conta di quella donna. È più un peccato sulla testa di Erode. Già era il peccato dell'adulterio, allora un peccato che è mandato a uccidere una persona innocente. Il male sempre chiama il male e se non ferma, ogni giorno prendi di più male, una bugia, prendi un'altra bugia e va avanti. Un peccato sempre va da un altro peccato, allora maggiore, ancora. Sempre un peccato grande va a un altro peccato più grande ancora. E per questo dobbiamo fermare e dire: Signore, mi aiuta, mi libera nel nome di Gesù. Vi lascio qui, alla prossima. Dio vi benedica. Legge Vangelo di Gesù Cristo. Gesù sta venendo. Próximo, lui arriva a portar tutti quelli che lo aspettano. Ok? Pace, shalom.